Immaginate un paese dove il vento soffia tra antichi mulini a vento e infiniti campi di tulipani colorano il paesaggio. Benvenuti nei Paesi Bassi, una terra di contrasti armoniosi, dove la storia incontra l'innovazione e la natura abbraccia la modernità. Questo piccolo grande paese, con le sue 12 province, ognuna custode di un'anima diversa, offre una tavolozza di paesaggi che varia dalle metropoli moderne ai tranquilli borghi che punteggiano le vaste distese verdi dei polder. In questo video vi porteremo alla scoperta di curiosità nascoste, attraverseremo i luoghi più iconici e ci perderemo nei borghi più autentici e affascinanti. Unitevi a noi in questo viaggio attraverso la bellezza e l'essenza dei Paesi Bassi. Quando parliamo di Olanda, intendiamo solo l'Olanda settentrionale e l'Olanda meridionale. Il nome corretto per il paese intero è Paesi Bassi. Una distinzione importante, specialmente per i locali che tengono alla precisione geografica. Per quanto riguarda il rapporto di questa nazione con la sostenibilità, qui ci sono più biciclette che persone. Con oltre 23 milioni di biciclette per soli 17 milioni di abitanti, non c'è da stupirsi che il ciclismo sia il modo prediletto di spostarsi. Inoltre, circa un terzo del paese si trova sotto il livello del mare, con il punto più basso a ben 7 metri sotto. Ma grazie a un'impressionante rete di dighe e polder, i Paesi Bassi non solo sopravvivono, ma prosperano grazie a questa caratteristica, trasformando una sfida geografica in una testimonianza di ingegneria umana. Continuando, non possiamo ignorare i mulini a vento, vere e proprie icone storiche di questa zona, che si ergono fieri nel paesaggio. Ne rimangono circa 1000, molti dei quali ancora funzionanti, usati per macinare il grano, tagliare il legno e persino produrre olio. Questi mulini non solo delineano il profilo del paese, ma sono testimoni viventi di secoli di storia. Poi ci sono i tulipani. La capitale mondiale di questi splendidi fiori è il giardino di Keukenhof, uno dei più grandi al mondo. Qui, ogni anno, vengono piantati oltre 7 milioni di bulbi di tulipani, uno spettacolo per occhi ed olfatto. E per chi ama il caffè, i Paesi Bassi sono un paradiso nascosto. Gli olandesi consumano in media 2,4 tazze di caffè al giorno, piazzandosi tra i più grandi bevitori di caffè al mondo. Parlando di Amsterdam, invece, è la capitale ufficiale della nazione, ma non è qui che batte il cuore politico del paese. Questo onore spetta all'Haia, dove si trovano il governo e la residenza reale. Questa divisione così unica tra potere politico e simbolico riflette la storia complessa e affascinante di questa nazione. Parlando di innovazione, invece, i Paesi Bassi sono veri pionieri nella gestione dell'acqua. Con i loro famosi polder, terre recuperate dall'acqua e protette da dighe, hanno trasformato il paesaggio in modi che molti possono solo immaginare. Questo ingegno non solo combatte la minaccia delle inondazioni, ma ha anche reso il paese uno dei maggiori esportatori di acqua potabile nel mondo, grazie a tecnologie avanzate di trattamento e purificazione dell'acqua. Infine, un tocco di colore nella storia olandese, le carote arancioni. Sapevate che questo ortaggio non era originariamente arancione? Un tempo, le carote erano viola, gialle o bianche, ma divennero tali nei Paesi Bassi, nel XVII secolo, in onore della casata reale degli Orange-Nassau. Pensate a come una scelta politica abbia influenzato la cucina del mondo intero. Cominciamo ora il nostro viaggio attraverso i luoghi più belli ed iconici dei Paesi Bassi. Numero 1. Amsterdam.
Amsterdam non è solo la capitale dei Paesi Bassi, ma un vero e proprio crogiolo di cultura, storia e modernità europea. I suoi iconici canali, riconosciuti come patrimonio dell'umanità dall'UNESCO, serpeggiano attraverso la città formando una rete di vie d'acqua che invita a esplorazioni senza fine. Ogni ponte e ogni canale arricchisce la visita con un senso di scoperta continua. Amsterdam è anche famosa per il suo patrimonio artistico, ospitando capolavori nei musei come il Van Gogh Museum e il Rijksmuseum, oltre a luoghi carichi di storia come la casa di Anna Frank. La città è un paradiso per i ciclisti, con piste ciclabili che si snodano per chilometri, promuovendo uno stile di vita attivo ed ecosostenibile. I mercati di Amsterdam, come il vivace mercato dei fiori galleggiante, offrono un'abbondanza di prodotti locali e specialità, mentre i numerosi caffè lungo i canali invitano a pause rilassanti con vista sull'acqua. Inoltre, per gli amanti della vita notturna, la città propone una scena eclettica, che spazia dai tradizionali pub chiamati Brown Café ai moderni club di musica elettronica. Numero 2. Keukenhof. A meno di un'ora da Amsterdam, Keukenhof si distingue come il giardino d'Europa, una meraviglia floreale che cattura l'essenza della primavera olandese. Aperto solamente da marzo a maggio, il parco sfoggia oltre 7 milioni di bulbi di tulipani, narcisi e giacinti, che esplodono in un caleidoscopio di colori. Oltre a passeggiare tra le meraviglie floreali, i turisti possono ammirare installazioni d'arte e partecipare ad eventi culturali che variano ogni anno, offrendo sempre qualcosa di nuovo. Tra le curiosità, Keukenhof ospita anche una mostra storica di bulbi, che racconta la storia del commercio di tulipani nei Paesi Bassi, un fenomeno economico che ha avuto un impatto profondo nella storia del paese nel XVII secolo. Numero 3. Rotterdam. La città del rinnovamento si distingue per il suo skyline costellato di architetture futuristiche, testimonianza della sua resilienza e innovazione. Distrutta quasi completamente durante la Seconda Guerra Mondiale, Rotterdam ha trasformato la distruzione in un'opportunità, diventando un laboratorio vivente di design urbano moderno. Il simbolo di questa trasformazione è la Markthal, un mercato coperto con un soffitto affrescato, che rappresenta il più grande murale d'arte in Europa. Altra tappa imprescindibile è il Museo Boijmans van Beuningen, che ospita una vasta collezione d'arte, che spazia dal Medioevo ai modernisti. Oggi la città non è solo un centro di arte e cultura, ma anche il cuore pulsante dell'industria marittima europea, con il più grande porto d'Europa, che funge da gateway verso il continente.
Numero 4. Giethoorn. È un incantevole borgo, noto come la Venezia del Nord, dove le strade sono sostituite da canali e il trasporto si svolge solamente via acqua o a piedi. Questo caratteristico borgo offre un ritorno a un'epoca più tranquilla, con le sue case con tetti di paglia e ponticelli in legno che attraversano i tranquilli canali. Le barche elettriche, chiamate whisper boats, per il loro motore silenzioso, permettono di esplorare in modo sostenibile e pacifico, offrendo una prospettiva unica sulla vita rurale olandese. Una particolarità di Giethoorn è la sua popolarità tra i turisti cinesi, che sono affascinati dalla sua tranquillità e bellezza unica, tanto da essere una delle destinazioni più amate in Europa per i visitatori dalla Cina. Numero 5. Utrecht. Utrecht, una gemma nel cuore dei Paesi Bassi, offre un fascino storico unito a un vibrante spirito giovanile, grazie alla sua rinomata università, una delle più antiche d'Europa. Il centro storico è dominato dalla torre della cattedrale, la Domtoren, alta 112 metri e visibile da quasi ogni angolo della città. Una salita sulla torre regala una vista meravigliosa sulle antiche strade in pietra ed i sottili canali che definiscono la città. Utrecht è anche celebre per i suoi cortili nascosti e i giardini segreti, piccole oasi di pace che si aprono magicamente dietro le facciate urbane. Una curiosità intrigante sulla città è il Miffy Museum, dedicato al coniglio Miffy, che è il personaggio di un libro per bambini creato come tributo all'impatto culturale di questo amato personaggio su generazioni di bambini. Numero 6. Zaanse Schans. È un viaggio nel tempo nella campagna olandese del XVIII secolo. Questo borgo all'aperto è famoso per i suoi mulini a vento storici e le caratteristiche case di legno, che hanno conservato il loro fascino storico e funzionale. Qui, i turisti possono vedere da vicino come funzionavano i mulini a vento, utilizzati per tutto, dalla macinazione del grano alla produzione di olio e carta. Zaanse Schans non è solo un museo a cielo aperto, ma un'attiva comunità che preserva le tradizioni artigianali olandesi. Interessante è sapere che molti dei mulini qui presenti sono ancora operativi, e alcuni sono accessibili al pubblico per dimostrazioni. Il villaggio offre anche negozi che vendono prodotti locali come formaggio olandese, cioccolata artigianale e souvenir tradizionali, rendendolo un luogo perfetto per assaporare la cultura olandese autentica.
Numero 7. Texel. È la più grande delle isole olandesi nel Mare del Nord, un paradiso per gli amanti della natura. Famosa per le sue spiagge sabbiose estese e le dune ondulate, l'isola offre un rifugio da sogno per osservatori di uccelli, ciclisti e camminatori. Il Parco Nazionale delle Dune copre una parte significativa dell'isola e protegge vari habitat naturali, dalla foresta alle paludi salmastre. Oltre alla natura, Texel è rinomata per la produzione di birra artigianale e formaggio, con numerose fattorie e birrifici che accolgono visitatori per degustazioni e tour. Numero 8. L'Aia. L'Aia è non solo la sede del governo olandese, ma anche la città della pace e della giustizia internazionale, ospitando la Corte internazionale di giustizia e il Tribunale penale internazionale. Questa città elegante coniuga l'importanza politica con un'atmosfera rilassata, tipica delle città di mare, grazie alla sua vicinanza alle spiagge di Scheveningen, popolari tra surfisti e bagnanti. L'Aia è anche un centro culturale, con musei di calibro mondiale come il Mauritshuis, che ospita capolavori di Vermeer e Rembrandt. Una curiosità meno nota è legata al suo storico quartiere di Scheveningen, che era originariamente un borgo di pescatori, ed oggi offre uno dei panorami marittimi più affascinanti dei Paesi Bassi, completato dal famoso molo e dalla ruota panoramica, che offre viste spettacolari sul Mare del Nord. Numero 9. Volendam. Volendam, un borgo rurale di pescatori sulla costa olandese, conserva un'atmosfera di altri tempi, con le sue case tradizionali e le barche colorate attraccate lungo il porto. Famoso per i suoi costumi folcloristici, spesso indossati con orgoglio dagli abitanti locali durante festività ed eventi, è un'icona della cultura olandese. I turisti possono esplorare il piccolo ma affascinante museo del borgo, che racconta la storia della pesca, dell'abbigliamento tradizionale e della musica folk, un elemento vitale del patrimonio di Volendam. Il borgo è anche noto per il Paling Sound, un particolare genere musicale originato qui negli anni 60, caratterizzato da melodie pop olandesi che hanno dato vita a diverse band popolari nei Paesi Bassi.
Numero 10. Eindhoven. Eindhoven, spesso definita la Silicon Valley dei Paesi Bassi, è un fulcro di tecnologia e design. La città ospita la famosa Design Academy, una delle scuole di design più influenti al mondo, ed il quartiere Stripes, un'ex area industriale della Philips, trasformata in un vibrante centro di creatività e innovazione. Qui, start-up tecnologiche, studi di design e spazi artistici coesistono in un ambiente dinamico che continua a modellare il futuro del design globale. Ma Eindhoven non è solo tecnologia. La città celebra la sua eredità con eventi come la Glow Eindhoven, un festival annuale di luci che trasforma l'intera città in una galleria d'arte a cielo aperto, con installazioni luminose e progetti interattivi che attirano artisti e visitatori da tutto il mondo. Numero 11. Leiden. Nota per essere una città universitaria vivace, è ricca di storia e cultura. L'università, fondata nel 1575, è una delle più antiche d'Europa e ha ospitato illustri studenti come Rembrandt e molti altri pionieri del pensiero europeo. Il centro storico è un intreccio di canali, vecchi mulini a vento e strade lastricate, tutte testimonianze del passato glorioso della città. I turisti possono esplorare una serie di musei, tra cui il Leiden American Pilgrim Museum e il più tradizionale Museum de Lakenal, che ospita opere d'arte locale e internazionale. Leiden è anche famosa per la sua atmosfera accogliente e la vivace scena culturale, con numerosi eventi e festival che si svolgono durante tutto l'anno. Inoltre, la città offre una varietà di caffè accoglienti, ristoranti e boutique, rendendola una destinazione perfetta per chi cerca una combinazione di storia, cultura e modernità. Numero 12. Kinderdijk. Kinderdijk, situato nella pittoresca campagna olandese, è celebre per il suo gruppo di 19 mulini a vento, costruiti intorno al 1740, e oggi riconosciuti come patrimonio dell'umanità dall'UNESCO. Questi mulini erano originariamente destinati a drenare l'acqua dalla terra per prevenire inondazioni, una testimonianza dell'ingegnosa gestione delle risorse idriche nei Paesi Bassi. Oltre a essere una meta fotografica straordinaria, Kinderdijk offre ai visitatori la possibilità di entrare in alcuni di questi mulini e vedere da vicino il meccanismo e la vita quotidiana dei mugnai di un tempo. È interessante notare che ogni anno, a settembre, i mulini sono illuminati di notte, creando un'atmosfera magica e unica, un momento ideale per visitare e vivere un'esperienza realmente immersiva nella storia olandese.
Numero 13. Maastricht. Una delle città più antiche dei Paesi Bassi, è famosa per il suo ricco patrimonio storico e per l'atmosfera culturale forte. Situata all'incrocio tra Belgio, Germania e Olanda, questa città ha un carattere distintivo, con influenze multiculturali che si riflettono nell'architettura, nella cucina e nelle tradizioni locali. Il centro storico è costellato di chiese medievali, piazze caratteristiche e antiche fortezze, come il Forte Sint-Pieter. Ogni angolo della città racconta storie di epoche passate, mentre le boutique chic e i caffè alla moda offrono una modernità accogliente. Maastricht ospita una delle più prestigiose fiere d'arte del mondo, ed è anche celebre per i suoi affascinanti mercati natalizi, che trasformano le piazze in un incantevole borgo invernale durante il periodo festivo. Numero 14. Parco Nazionale Auge-Veluwe. Uno dei più grandi spazi verdi dei Paesi Bassi, rappresenta un vero santuario per gli amanti della natura e dell'arte. Situato nel cuore del paese, questo parco offre un paesaggio variegato di boschi densi, vasti prati e suggestive dune di sabbia, che ospitano una ricca biodiversità, inclusi cervi, cinghiali e numerosi uccelli. Il parco è anche famoso per il suo impegno nella sostenibilità e nella conservazione dell'ambiente. Una delle attrazioni del parco è data dalla varietà di sentieri naturalistici che permettono ai visitatori di immergersi completamente nella natura incontaminata, con percorsi che attraversano diverse zone ecologiche e offrono la possibilità di avvistare fauna selvatica in libertà. Una particolarità interessante del parco è il sistema di biciclette bianche gratuite, disponibili ai turisti per muoversi facilmente tra le varie attrazioni del parco, sottolineando l'importanza di un approccio ecocompatibile alla scoperta della natura. Numero 15. Delft. Delft è una città che incapsula l'essenza dell'Olanda, con i suoi canali sereni e le strade lastricate. Famosa per la sua ceramica blu e bianca, chiamata Delftware, e che risale al XVI secolo, la città offre numerose botteghe, dove è possibile osservare gli artigiani al lavoro, dipingendo delicatamente ogni pezzo a mano. Oltre alla ceramica, la città è rinomata per il suo legame con l'arte e la scienza, essendo stata la città natale di Johannes Vermeer. Curiosamente, Delft ospita anche la Nieuwe Kerk, o Chiesa Nuova, che detiene la tomba della famiglia reale olandese. La chiesa offre una splendida vista sulla città dal suo campanile, uno dei più alti della nazione.
Concludendo questo viaggio visivo attraverso i Paesi Bassi, ci siamo spostati dal fascino dei suoi borghi antichi alle città e dai paesaggi più celebri, scoprendo insieme non solo luoghi, ma anche curiosità che rendono ogni angolo di questo paese unico. Speriamo che le immagini e le storie raccontate abbiano arricchito la vostra conoscenza e stimolato il desiderio di esplorare personalmente la variegata bellezza di questa nazione.